Sì Bro, che famo? Eh? Vaffanculo? Non mica che cattiveria, eh Sai che scesti, i c***o Bro, devi crepare Beh, devi crepare, mi dispiace Pregan c***o a me, morte tua, vita mia Minchia, non gli è entrato un proiettile, goloso c***o Allora, qua sotto ne ho visto uno Lo Spider-Man qui ci starà? Chiedo per un amico, eh Davanti a me ce n'è uno Due, in realtà Speriamo di averli innescati tutte e due Così muoiono Perché uno dice Ah, ma hai sparato tu? No, chi c***o è stato che mi ha sparato? È stato lui? Maggio alla morte Eh, è andata così Eh, ma ci morirò, ci morirò Ma non per colpa sua Senti, ce n'è un altro dietro Lo sapevo, lo sapevo Senti, ce n'è un altro dietro Eh, fregna da mamma Wow Non me lascia raga Eee pregna mamma E qua non me lasciano Ehi Ehi Sono tutto buggato raga Me sta a vibrare Dovrei risalire sul motoscafo raga Ma sta a vibrare un bot Guarda che c***o Devo fare per sopravvivere raga Porco c***o Io quello che ho dovuto dare l'ho dato Io ho avuto i dati Tu hai fatto esercizio Ottimo no? Qui sopra non sarebbe male Ma io posso vibrare così Ma che c***o sono? Oh mi arriva una cecchinata A questo io devo far capire la c***o Ma non lo avevo a vivere Dai chiudi di qui Per l'amor di dio Chiudi di qua Chiudi di qua Chiudi di qui Chiudi di qui Chiudi di qui Chiudi di qui Ti è chiuso da là Messa mamma Uno due tre Ok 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 tanto dovrei essere safe sperando che quello sotto non mi rompa i coglioni non ho jump speriamo che si guida da me questo sotto mi romperà sicuramente i coglioni speriamo che Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.